Ed è gol corto! Ed è gol corto! Grandissimo gol di Andrea Pirlo! Andrea dobbresca la testa! Ed è gol! Ed è gol! Ed è gol Pirlo! Ed è gol! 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 Pirlo in posizione in mezzo sinistro, radicalizzazione Cacà, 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 tiro, GOOOOOOOL, RICCARDINO GOOOOOOOL, RICCARDINO GOOOOOOOL, E ANDIAMO, E ANDIAMO, E ANDIAMO, SPETTACOLO ASSASSINO, RICCARDINO ISIN SONDO SANTOS LEG, CACÁ, E' SONTO SONTO SONTO.